Non avevo capito il conservatrice frizzante fossil. Anche del sidro frizzante sarebbe andato bene. Mi piacerebbe. Beh, è una buona cena con una bottiglia molto costora e preferibilmente frizzante. La tua amica bianca ha una pelle e ha uno stile di prosa incantevole e frizzante. Papà, andiamo a giocare a basket? Mi sembra una buona idea. Basket, charlader, un pinot nero frizzante. Va bene, lanciami per me. Ok, adesso ti passo. Ho una boccia. Perché bisogna mettere la palacanesto. Così. Per fatto. Va bene, puzzola. Adesso te lo passi. Grazie. Mi hai schiacciato il piede. Ma sei matto, boffetta? Oh, scusa. Oh, scusa.